Maria Teresa di Lascia, passaggio in ombra. Eravamo rimasti. L'autobus lo prende anche mio padre. Egli è ancora vivo e abita nella mia stessa città. E questa è la ragione per cui ho smesso definitivamente di usarli anche per brevi tratti. Non voglio incontrarlo più e non voglio che si preoccupi per me dopo la morte di zia Peppina. Di lui non ho neanche una foto, le bruciai un giorno in cui fra noi tutto mi sembrò definitivo, il fallo delle immagini paterne, che un attimo prima di incenerirsi si scurivano, quasi volessero assumere la consistenza necessaria per fuggire all'assedio del fuoco. Mi apparve come un rito che aveva il potere di rendermi finalmente libera da lui, libera dalle lusinghe, dalle promesse che non mantenne mai, libera dalla seduzione della sua voce e dalle suppliche carezzevoli e false che non mi commuovevano più. Guardavo quel piccolo incendio che mi divampava dinanzi e piangevo di rabbia e di dolore. Come avevo potuto sbagliarmi tanto su di lui? Come avevo potuto essere tanto ingenuo da non capire chi era veramente? Ne avevo fatto un dio, un eroe perseguitato e dolente, il cui sangue era stato ingiustamente versato. Un magnifico paladino, invece era un vigliacco, un pavido, un pusillanime. Credevo che il disprezzo e la processione crudele degli insulti sarebbero bastate a darmi ragione sul rimpianto che provavo pensando a lui, all'incantatore di serpenti che egli è sempre stato. Non fu così, la ferita aspra che mi occupava il cuore non portò alcun esito e per un lungo tempo soffrì senza sapere trovare la strada per smettere. Se fosse stata meno ingenua, se mi fossi avveduta della pretesa insanabile che si celava dietro il mio dolore, se la ragione mi avesse avvertita che l'accanimento contro mio padre era l'unico modo che avevo per continuare ad amarlo, avrei potuto dirmi subito quel che ho impiegato la vita intera ad ammettere. Egli era un uomo qualunque, fece le cose che empiono le cronache ordinarie della vita, molte di esse sono squallide e volgari, ma portano il segno dei tempi in cui viviamo. Per questo, perché so che la colpa maggiore fu mia, accade che a volte, sebbene avevo deciso di non incontrarlo più, proprio grazie a questo rifiuto, a qualunque raffronto con la realtà, io ripensi a lui con tenerezza. Allora lo rivedo com'era nei racconti magnifici e mendaci che donna Peppina faceva di lui e mi commuovevo nel del bimbetto assonnato che vidi in qualche foto. Piango sull'orfano che gli toccò in sorte di essere e mi dispero delle sue drammatiche fughe. In questa storia che mi fu solo raccontata cerco l'inizio di ogni inganno. Francesco Dauri decise di partire una mattina, mentre si faceva la barba e la radio annunciò che era scoppiata la guerra. Da alcune settimane si chiedeva se c'era un modo per uscire dalla situazione in cui si trovava con Tripoli. Non aveva voglia di fare scenate e non desiderava neanche discutere soluzioni ragionevoli. Desiderava solo scomparire senza clamore, lasciandosi tutto alle spalle. Di temperamento furioso e indifferente, suo padre viveva in maniera confusa, mentre un destino fortunoso lo braccava, impedendogli di lasciarsi andare alla deriva come avrebbe voluto e ributtandolo nella vita un attimo prima della fine. Le sue tasche erano gonfie di soldi arrotolati come carta straccia, dai quali egli si separava facilmente e con sollievo, quasi ne avesse disgusto. Tutti potevano chiedergli del denaro, Tripoli lo dava via senza domandare nulla. Francesco aveva persino smesso di sorvegliare che non glielo rubassero, perché suo padre non sapeva mai quanto ne aveva addosso. Per qualche inspiegabile e fatale ragione, o forse per conformità al disprezzo con cui Tripoli lo trattava, il suo denaro faceva sempre una fine miserevole.